Musica Lei pensi a giocare che al mio imparto ci penso io, scambi? Non mi serve Merda E si scandalizza Merda Ho fatto gin E che qua dentro io non sono mai riuscito a trovare qualcuno con cui scambiare due parole in maniera decente Lei è la sola persona con la quale io riesco a parlare, sa? E' terribile, lo so, uno pensa che dovrebbe essere facile parlare con qualcuno in un posto così pieno di gente L'amore del cielo, metà sono catatonici, quelli che parlano ti fanno rimpiangere quelli che stanno zitti Una mano quasi decente Anche la mia non è che sia male E ti pareva, per carità Io penso che noi siamo due persone che insomma stanno bene insieme Sì, sì, Weller, io sto bene con lei, però lei non può giocare a Gin E se per caso io volessi giocare di nuovo? No, niente da fare, guardi Non appena perde saremo punte da capo Io sono un'ingenua ma non sono una matta Neanche io sono matto, eh? Tutta la mia vita io non ho mai visto nessuno diventare uno una beva per un gioco Non è normale, Weller, in lei c'è qualcosa che non va In definitiva io sarei un potenziale assassino Un pazzo da tenere d'occhio Un uomo volgare Un peccatore senza speranza perché nomino continuamente il nome di Dio in vano, eh? Insomma, senta Weller, è lei che deve fare i conti con la sua coscienza Non io, eh? Forse lei non vuole sapere perché al mondo ci sono tanti disgraziati Perché hanno avuto una madre come lei Adesso vediamo chi è lo stupidino Una carta Una carta Una carta Una carta Una carta Dai, vieni, vieni Sto per il pelo Sì, questa è Scappi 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 Gi Gi Gi